Dicono che quando uno non si ricorda i sogni li scancella. No, io non sogno proprio. No, tu li scancelli. Li scancello? Li scancello? Li scancello. Ma ho dormito un po'. Ma non mi stiro più la mattina perché non ho perso l'abitudine di stirarmi da quando non sogno più. Sì, io... perché prima sì, prima io facevo molti sogni e allora loro il giorno me li spiegavano e io la mattina mi stiravo per forza. Ma ora è accaduto così. Una sera mi sono addormentato davanti al televisore acceso e mi sono svegliato scombussolatissimo e mi sono accorto di non avere più nemmeno un sogno. Ma tanto, sono corso velocissimo a spengere la televisione, ma ormai era troppo tardi. Mi avevano rubato tutti i sogni, tutti. E così, brutto periodo quello. Poi il guaio è che la gente non se ne accorge neanche che non ho più sogni. Nessuno ne parla, non so con chi farmi vivo, mi sento un pochino a disagio, mi sento... Si mi ha detto che c'è un chiaro disegno che mi destabilizza, ma io... Insomma, mi hanno rubato tutti i sogni a me, che non avevo che i sogni a consolarmi, ora nessuno più mi consola e mi commuovo. Mi commuovo, ho una commozione... Sebbene abbiano tentato di scipparmi pure quella, ma quella sono stato più furbo. Quando esco fuori non lo dico a nessuno e faccio... Però dopo, quando sono solo, allora piango. Piango ore. Ho pianto delle ore su una zucca. Sì, un cetriolo, una zucca, e mi domandavano, che fai, sta male tua madre? Dico, no, sta bene la zucca, mi viene un po' da piangere. E così, insomma, piango spesso, mi commuovo, a me, a casa, fuori, per strada, una volta a me l'imbocco Verona Brennero mi fa piangere come un bambino, mi fa. Sì, ho pianto sulle provinciali, l'Aurelia mi fa piangere con quei residence costosi, la Piantica con tutte quelle ville, mi viene un po' da piangere, la Banda, mi commuovono un po', insomma. E così mi viene sempre da piangere, ma sempre da solo e la notte, guai a farsi sentire. Sui sogni però sono stato un po' distratto, me li hanno presi tutti. E non si fanno vivi, ma io sono qui, insomma, e aspetto che un seducente gruppo, una notte di mezza estate, mi chiami.